C'est la fin de l'année, c'est le moment de faire un bilan de ce qu'a été le 2009 pour l'activité institutionnelle du gouvernement, pour dire ce que nous avons porté de l'avant pour soutenir pendant une période de crise comme a été l'année qui vient de s'écouler, pour donner à toute la population, donc aux familles, comme aux entreprises, comme aux différentes activités, un soutien afin qu'il y ait la possibilité de maintenir une économie solide dans notre région. Les effets, les résultats, je crois, ont été bons. Je crois qu'à la fin, nous avons eu la possibilité de voir que la possibilité de renvoyer les emprunts, de donner à chaque activité un soutien important et surtout de caractériser l'action menée avec les communes pour les familles a donné des bons résultats. Maintenant, nous sommes donc à un moment où, avec l'appui des forces syndicales et des forces économiques, on doit reprendre un travail pour essayer de faire de façon que aussi le 2010 puisse être à même d'avoir des bons résultats, avec un nouveau contrat social qui puisse avoir comme base le respect des personnes, du temps e della parola. Siamo a un momento in cui è importante continuare un'azione che veda il 2010 un anno di passaggio, speriamo che voglia dire chiusura della crisi e ripresa sotto tutti i profili, ripresa sulle attività importanti a livello regionale, ripresa di fiducia della gente in quelli che sono gli impegni che devono essere presi per mantenere un lavoro diffuso su tutte le valli e su tutta la regione. Credo che come amministrazione abbiamo attivato una serie di leggi, di provvedimenti importanti sia nell'ambito sociale a sostegno dei più svantaggiati, di quello che hanno i problemi, sia nell'ambito di quello che è la possibilità per le famiglie di ridurre quelli che sono i costi fissi, il costo per l'energia, il costo per il riscaldamento, il costo per le famiglie più povere anche per lo smaltimento dei rifiuti, il costo dell'acqua. Tutti impegni che credo possano dare dei risultati molto importanti che vengono mantenuti per il 2010 con la legge anticrisi. Nel contempo siamo convinti che gli effetti del piano lavoro che è stato approvato e che darà i suoi benefici nell'ambito di quella che è l'attività del 2010 possa darci la speranza che in effetti il 2010 sia un anno positivo. Noi ci auguriamo quindi di poterci fare gli auguri di tanta serenità, di salute e soprattutto di tanta attenzione degli uni verso gli altri. Credo che questo sia un aspetto molto importante. È quindi il momento di farci gli auguri, di fare a tutti un sincero invito a lavorare per un 2010 che sia fruttuoso per tutti, quindi Trenadan e tante sue accette. Chers Valdôtaines, chers Valdôtains, 2009 a marqué la première année complète de la 13e législature et nous commençons à cueillir les fruits de notre action politique au sein du Conseil de la Vallée. Une action visant à apporter des solutions concrètes aux problèmes des citoyens et le bien-être de la Vallée d'Aoste, tout en respectant la diversité des opinions des forces politiques qui représentent la communauté valdôtaine dans notre Assemblée. En effet, aujourd'hui, plus que jamais, alors que la crise économique n'a pas encore touché sa fin, il est nécessaire de redonner confiance aux citoyens par une action visée à réduire les impacts négatifs. Pour interpréter davantage les attentes des Valdôtains et donner un nouveau souffle au débat politique, nous avons travaillé à la révision de notre règlement interne, sans faire de grosses révolutions, mais en commençant par les petites réformes, comme il est dans notre esprit de peuple de montagne, pour qui la cime si rejoint un pas après l'autre. Questi sono anche i tempi che necessitano di una maggiore solidarietà tra istituzioni e tra i diversi livelli di governo. In più occasioni, anche sullo scenario nazionale, ho ribadito l'importanza di affermare i principi della sussidiarietà per realizzare un equilibrio tra Stato, regioni ed enti locali che favorisca la leale collaborazione. D'altra parte la costruzione di un sistema federalista passa attraverso un regionalismo cooperativo che punta all'efficienza delle istituzioni e delle politiche pubbliche. Stiamo poi lavorando attivamente affinché la Valle d'Aosta diventi un polo di riferimento per sostenere le ragioni delle autonomie speciali
e per affrontare le prossime riforme istituzionali come parte attiva del processo e non dovendolo subire. Nel 2010 proseguiremo su questa strada, anche rilanciando iniziative rivolte alla promozione della solidarietà e della democrazia, perché li riteniamo entrambi dei temi che danno fiducia alle giovani generazioni che vogliono impegnarsi in politica e nel sociale, ma anche come passo fondamentale per ridare fiducia alla politica stessa. 2010 nous verra donc attentifs à créer les conditions pour une qualité de vie accrue et en même temps engagés dans le processus de modernisation et de transformation du pays. Sous ces auspices, j'adresse à vous tous mes vœux les plus chaleureux de bonne année 2010. Buon anno a tutti, Trinidad.